Intanto io sono orgoglioso della mia squadra, dei miei collaboratori, tutti, dalla direzione strategica a tutti i collaboratori che lavorano nelle ULSS, che hanno fatto un grande lavoro. Poi tre cose importanti. Intanto per Treviso per me è importantissimo è il lavoro che abbiamo fatto sul pronto soccorso di riduzione dei tempi di attesa delle persone. E l'altro lavoro importante, che è in fieri ma che comunque sta dando buoni risultati, è la riorganizzazione della medicina per fare in modo che le persone possano avere un posto letto dignitoso senza avere i letti bis e tris. Per quanto riguarda la ULSS 7, sicuramente il trasferimento del DG Roncoli di tutte le degenze all'interno dell'ospedale, la sistemazione dell'anatomia patologica era un problema annoso. Per quanto riguarda l'ULSS 8, l'attivazione dell'unità riabilitativa territoriale, che è una prima entità importante di posti letto nel territorio, e poi le medicine di gruppo integrate. E adesso, direttore, cosa resta da fare? Insomma, dal 1° gennaio a cosa si pensa? Adesso dobbiamo lavorare tanto insieme con i miei collaboratori. Dal 1° gennaio abbiamo la cittadella sanitaria, è la nostra priorità vera, ma poi direi anche la riorganizzazione a rete di sistema per quanto riguarda gli ospedali, per quanto riguarda il territorio, con le medicine di gruppo sempre più folte e con una partnership forte con i medici di famiglia, e naturalmente il sociale, perché per noi il sociale riuscire a riequilibrare un sistema che già funziona a livello della provincia è importante. I territori, non è che poi alla fine diciamo così, la 7 e la 8 vengono un po' sminuiti a fronte della 9, visto che nasce l'ULSS trevigiana? Abbiamo già detto prima, nessuno è figlio di un Dio minore e tutti sono molto preparati e competenti. Andremo a favorire le eccellenze, quindi andremo a portare avanti chi è migliore, chi ha migliori risultati. Certamente è una bella sfida, però i migliori li abbiamo in tutte le ULSS, in tutte e tre le ULSS. È vero che non le fa prendere sonno questa idea della prima pietra della cittadella? È verissimo, infatti per me è un incubo, ormai il pensiero è come dire partiamo e non riusciamo mai a partire, mi sembra un po' l'Armata Brancaleone, però dobbiamo chiudere anche questa cosa. Senta, ma è proprio vero che si parte a febbraio? È proprio vero che si parte a febbraio, sono un cattolico, credo nella provvidenza, per cui sono convinto di sì.